Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. sì 不是 no 不是 no 好 OK 好 OK 什麼 che cosa 什麼 che cosa 什麼時候 quando 什麼時候 quando 哪裡 dove 哪裡 dove 怎麼樣 come 怎麼樣 come 多少錢 quanto 多少錢 quanto 為什麼 perché 為什麼 perché 誰 chi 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 好 bene 好 bene 很好 molto molto bene 很好 molto bene 晚安 buona notte 晚安 buona notte 祝你好運 祝你好運 buona fortuna 祝你好運 buona fortuna 再见 再见 ci vediamo 再见 ci vediamo 代詞 pronomi 代詞 pronomi lo io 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 du nin du ta lui ta lui ta lei ta lei ta esso ta esso woman noi woman noi tamen loro tamen loro tiè tiè giorni tiè giorni giorni xingchi yì lunedì xingchi yì lunedì xingchi yì martedì xingchi er martedì xingchi san mercoledì xingchi san mèrco le dì xingchi san xingchi san mercoledì xingchi si giovèdi xingchi si 星期五 星期六 星期六 星期日 星期日 domenica 年 anno 年 anno 今天 oggi 本周 本周 这个月 本月 questo mese 这个月 本月 questo mese 今年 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 昨天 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 上个星期 啦 settimana scorsa 上个星期 la settimana scorsa il mese scorso il mese scorso l'anno scorso l'anno scorso la prossima settimana il prossimo mese l'anno prossimo l'anno prossimo 时间 tempo 小时 hora 小时 ora 分钟 Minuto 秒 秒 秒 secondo 现在 adesso 现在 现在 adesso 早上 mattina 早上 mattina 下午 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 Tutto il giorno Febbraio 2月 Febbraio 3月 Marzo 3月 Marzo 4月 Aprile 4月 Aprile 5月 Maggio 5月 Maggio 6月 Junio 6月 Junio 7月 Julio 7月 Julio 8月 Agosto 8月 Agosto 9月 Settembre Settembre 9月 Settembre 10月 Ottobre 10月 Ottobre Ottobre 11月 11月 Novembre 11月 Novembre 12月 Dicembre Dicembre 12月 Dicembre 11月 12月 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 13月 12月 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 13月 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 14月 14月 15月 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 16月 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 autunno autunno estate estate rè caldo rè caldo lèng freddo lèng freddo shuè neve shuè neve xiaiyu piovoso xiaiyu piovoso cinglang soleggiato cinglang soleggiato youfeng ventoso youfeng ventoso fengbao temporale fengbao temporale temporale rôde shuèndze shelte di carne rôde shuèndze shelte di carne ky pollo ky pollo manzo maiale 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 macinato maiale macinato gamberetto gamberetto 鱼 pesche 鱼 pesche 乌贼鱼 墨鱼 calamaro 乌贼鱼 墨鱼 calamaro dan ウォ 蛋 ウォ 豆腐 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 做饭 cucina 做饭 cucina 炸 friggere 炸 friggere 炒 炒 saltare 炒 saltare 煮 煮 bollire 煮 bollire 咖哩 carry curry 烤 烤 griglia 烤 griglia 蒸 煮 瓦 瓦 瓦 蒸 瓦 瓦 瓦 瓦 炸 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 pollo al curry gali gi pollo al curry kou gi pollo alla griglia kou gi pollo alla griglia zheng gi pollo al vapore zheng gi pollo al vapore shi pin al i menti shi pin al i menti zhou chan kou la zione zhou chan kou la zione wu chan pranzo wu chan pranzo wuan chan cena wuan chan cena zheng mi fan riso al vapore zheng mi fan riso al vapore zheng gi dan uovo fritto zheng gi dan uovo fritto uovo bollito uovo bollito bing kou la zheng mi fan bing kou la zheng mi fan bing kou la zheng mi fan bevande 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 zheng mi fan zheng mi fan zuheng mi fan suu wo woly kou la zheng mi fan ian mi fan Succo d'arancia Succo d'arancia Caffè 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 Pì酒 Bìrra Bìrra Ciojín Alcol Ciojín Alcol Hongjou Vino rosso Hulkjou Vino rosso Bìrra Poud Auto Vino Bianco Bìrra Pei Poud Across Veino Bianco Veishiji Jou Whisky Host Whisky Suda Soda suda soda sui cuo frutta sui cuo frutta piin cuo me la piin cuo me la cao mei frago la cao mei frago la siang jiao banana siang jiao banana maung guo mango maung guo mango ye zi cocko ye zi cocko moung guo papaya moung guo papaya chen zi arancha chen zi arancha poo poo roo ananas poo roo ananas sii guo anguria sii guo anguria poo tau uva poo uva suzai verdura suzai verdura sii sii lan hua broccoli sii lan hua broccoli cuo ruo bo carota cuo ruo bo carota chen xin cai cavolo chen xin cai cavolo ching ning lime ching ning lime da s aglio da s aglio aglio phan chia pomodoro phan chia pomodoro tu dou patata tu dou patata dou fagioli dou fagioli peperoncino peperoncino bò cai spinaci bò cai spinaci nan gu zucca nan gu zucca huang gu cetriolo huang gu cetriolo yang zong cipolla yang zong cipolla zeng zeng zenzero zeng zenzero morgu fungo morgu fungo zang zang guan ristorante zang guan ristorante zay dan menu zay dan menu Ad zim big zong zi zay zhow zhi l erie zhi zhi zi zhi 盘子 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 碗 碗 丝ottola 碗 丝ottola 勺 勺 cucchiaio 勺 cucchiaio 刹子 forchetta 叉子 forchetta 刀 coltello 刀 coltello 筷子 bacchette 筷子 bacchette 杯 bicchiere 杯 bicchiere 瓶子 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 Il conto, per favore. Condimento e gusto. Lajiao ziang. Salsa piccante. Lajiao ziang. Salsa piccante. Fanchei ziang. Salsa di pomodoro. Fanchei ziang. Salsa di pomodoro. Tang. Zucchero. Tang. Zucchero. Yan. Sale. Yan. Sale. You. Olio. Olio. Ye jiang. Latte di cocco. Ye jiang. Latte di cocco. La. Speziato. La. Speziato. Bu la. Leggero. Leggero. Non piccante. Bu la. Leggero. Non piccante. Tian. Dolce. Tian. Dolce. Gian. Gian. Salato. Gian. Salato. Suan. Aspro. Suan. Aspro. Cu. Cu. Amaro. Cu. Amaro. 有膩 oleoso 有膩 oleoso 美味的 delizioso 美味的 delizioso 颜色 colori 颜色 colori 白色 白色 黑色 黄色 黄色 蓝色 绿色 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 橱色 Arancio Fon hong sèr Rosa Fon hong sèr Rosa Ziz sèr Viola Ziz sèr Viola Zong sèr Marrone Zong sèr Marrone Jin sèr Oro Jin sèr Oro Yin sèr Argento Yin sèr Argento Chàng sòr Luògi Chàng sòr Luògi Uu Casa Uu Casa Ban gong shi Ufficio Ban gong shi Ufficio covenant Kungyuan Parco Pago Kungyuan Parco Sì chàng Murkat o Sì chàng Merkato mercato aero porto aero porto 工程 fábrica 工程 fábrica 學校 scuola 旅館 hotel 旅館 hotel 医院 hospedale 医院 hospedale hospedale 餐館 ristorante 餐館 ristorante 大使館 ambasciata 大使館 ambasciata 银行 banca 银行 banca 百貨商店 grande magazzino 百貨商店 grande magazzino 警察局 stazione di polizia 警察局 stazione di polizia 火車站 stazione ferroviaria 火車站 stazione ferroviaria 公交車站 fermata dell'autobus 公交車站 fermata dell'autobus 加油站 stazione di servizio 加油站 stazione di servizio 方向 indicazioni 方向 indicazioni 一直走 vai dritto 右 destra 左 sinistra 一直走 vai dritto 右 destra 左 sinistra 北 nord 南 sud 東 est 西 ovest 北 nord 南 sud 東 ovest su su sia sotto su sia sotto cien di fronte a cien di fronte a 後 後 dietro 後 dietro 內 dentro 內 dentro 外 fuori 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 vicino lontano veicoli veicoli 汽车 auto 公共汽车 autobus 出租车 taxi moto motocicletta motocicletta 火车 treno car camion car camion z行车 bicicletta z行车 bicicletta Cicletta Abbattersi Abbattersi Incidente d'auto Incorgo stradale Incorgo stradale Aereo Aereo Chuan Barca Chuan Barca Sisi Autista Sisi Autista Cia zhao Patente di guida Cia zhao Patente di guida Cchen kè Passeggero Cchen kè Passeggero Piao Billetto Billetto Piao Billetto Piao Cia Tarifa Piao Cia Tarifa Rul Strada Lul Strada Hong Lly Deng Semaforo Hong Lly Deng Semaforo 房子 casa 房子 casa 卧室 camera da letto 卧室 camera da letto 浴室 bagno 浴室 bagno 客厅 soggiorno 客厅 soggiorno 厨房 cucina 厨房 cucina 花园 giardino 花园 Giardino 门 门 porta 门 porta 窗 finestra 窗 finestra 樓上 piano di sopra 樓上 piano di sopra 樓下 樓下 piano di sotto 樓下 piano di sotto 桌子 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 椅子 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 電視 TV 电视 电视 空调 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 电视 Frigorifero Fornello a gas Fornello a gas Verbi quotidiani utili Verbi quotidiani utili Verbi quotidiani utili Č Mangiare Č Mangiare Zou Andare Zou Andare Lai Venire Lai Venire Buxiing Camminare Buxiing Camminare Can Guardare Can Guardare Suiciao Dormire Suiciao Dormire Jou Jou Avere Jou Avere Jou Wangji Dimenticare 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 Zou Fare Zou Fare Gou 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 Lavorare Gou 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 Zou Lavorare Dengdai Aspettare 等待 Aspettare 喝 bere 喝 bere 發送 Spedire Spedire 定購 ordinare 定購 ordinare 晚 finire 晚 finire 打開 aprire 打開 aprire 關 chiudere guan chiudere 回答 rispondere 回答 rispondere 駕駛 駕駛 guidare 駕駛 guidare 喜欢 piacere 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 aiutare aiutare bão juu aiutare aiutare lü xing viaggiare lü xing viaggiare viaggiare guau mai guau mai acquistare guau mai acquistare guau mai pensare pensare guau mai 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 chiedere congiunzioni congiunzioni e e dan ma ma inwey perche inwey perche ruguo se ruguo se suoi quindi suoi quindi fann yi zi contrarii fann yi zi contrarii da grande siao piccolo da grande siao piccolo hao bene quai male hao bene quai male vicino vicino yuán lontano vicino yuán lontano quai veloce man lento quai quai veloce man lento nèi nèi dêntro wai fuori nèi dêntro wai fuori zuo zuo sinistra yu destra zuo sinistra yu destra sang su xia jiu sang su xia jiu piéni piéni econòmico ang gui costoso piéni econòmico ang gui costoso jian dan facile nan dìficile jian dan facile nan dìficile jeng chue corretto bu jeng chue scorretto jeng chue corretto bu jeng chue scorretto jia ting famiglia jia ting famiglia nan jen uomo nan jen uomo nü jen donna nü jen donna jai zi bambini jai zi bambini nan hai ragazzo nan hai ragazzo nü hai ragazza nü ragazza fù mù genitori fù mù genitori fù chín padre fù chín padre madre mù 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 madre mù chín màdre mù mù chín madre mù chín figlia marito marito moglie moglie fratello maggiore fratello minore sorella maggiore sorella minore sorella minore 亲戚 parente parente amico amico lincu vicino di casa lincu vicino di casa 职业 impieghi 职业 insegnante autista 学生 studente 学生 警察 警察 testa 头发 capelli 头发 capelli 脸 脸 viso 脸 viso 眼 眼 occhio 眼 occhio 鼻子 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 口 ༯ 牙 denti 牙 dentii 脸颊 guancha lianchia guancha ear orecchio ear orecchio jing bu collo jing bu collo jian spalla jian spalla wèi stomaco wèi stomaco beibu schiena beibu schiena shou mano shou mano shou zi dito shou zi dito bìi bràccio bì bràccio tùy gamba tùy gamba cì cì gài ginocchio cì gài gì gìno cì gàu piede cì gàu piede cìng gàn emozioni emozioni cìng gàn emozioni quai lè contento quai lè contento gàu xin lieto gàu xin gàu xin lieto gì eo affamato gì eo affamato càu assedato càu assedato orgoglioso stanco 傷心 triste 傷心 triste 擔心 preocupato 害怕 害怕 人格 personalità 人格 personalità 友善 amichevole 友善 amichevole 健谈 loquace 健谈 loquace 诚实 honesto 诚实 honesto 有礼貌 gentile 有礼貌 gentile 患者 paziente 患者 paziente 判斗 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 节俭 frugale 节俭 frugale 衣服 vestiti 衣服 衬衫 衬衫 camicia 衬衫 camicia 梯恤衫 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 套装 completo da uomo 套装 completo da uomo 短裙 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 uniforme biancheria intima biancheria intima pijama pijama costume da bagno costume da bagno scarpe occhiali anello pijama cintura pijama cintura cintura animali gatto mau gatto ma cavallo ma cavallo xiong orso orso tigre quinto quen quen insetto serpente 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 fiore fio Foglia Ye Foglia Gân Radice Gân Radice Cơ Ramo Cơ Ramo Càu Erba Càu Erba Bài fan Riso Bài fan Riso Gyu mi Mais Gyu mi Mais Siào mai Grano Siào mai Grano Yen mai Avena Yen mai Avena Da mai Orzo Da mai Orzo Dou Fagiolo Dou Fagiolo Gì ma Sesamo Gì ma Sésamo Sésame I Tiana Sésame Bye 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 Grazie a tutti.